Qua! Ah! Aspetta! Aspetta! Qui! Rappo! No, quella ci ritorna, quindi... Si ritorna! Si ritorna! No, non si fanno! No, non si fanno! No, non si fanno! Non si fanno! Non si fanno mai! Ma io l'unica paura è... Si alleghe con le zampe... ... e l'occhio! No, no, non si fanno! Si dividono e poi si ributtano l'uno sull'altro! Non si fanno mai la chiam! Si fanno mai la chiam! Mi? Eh? Eh? Eh?